queste tre donne, che sono tre mogli di signori tra i più importanti d'Italia, perché una è moglie del signore di Mantova, la seconda moglie del signore di Milano, la terza moglie del signore di Ferrara. Queste tre donne vengono a essere decapitate in 30 e qualche anni, dunque in un po' più di 3 decenni, tre donne vengono decapitate, essendo accusate tutte e tre di adulterio. E la domanda che ha lanciato la ricerca, l'inchiesta nelle fonti, è come mai queste donne sono state decapitate, perché a quell'epoca l'adulterio non era punito di morte e c'era ben altri mezzi per i mariti per mettere fine al matrimonio senza esporre il loro disonore sulla piazza pubblica. Le tre mogli sono state decapitate su ordine del marito, che in un caso, il primo, quello di Agnese Visconti, moglie del signore di Mantova, è stato oggetto di un vero processo, un processo truccato, ma che rispettava tutte le forme della procedura penale dell'epoca. Il secondo, c'era la presenza di un giudice, un solo giudice, ma che era ovviamente agli ordini del marito, cioè il Visconti, signore di Milano. Però vorrei precisare qualcosa, se permettete. Prima di noi la storia di queste tre donne era conosciuta. Sconosciuta, sì? No, era conosciuta. Ognuna di esse era conosciuta, ma non dagli storici di mestiere, che non si occupavano di queste storie di adulterio che non interessavano i storici di mestieri. Erano conosciuti dei literati, dei romantici. E non messi insieme. E non è esattamente. Questo è il problema, che faceva come una serie tre donne. Questo è il problema, che sono tre in 3 decenni. Molto, un arco di tempo molto breve, e dunque questo una pratica inusuale, la stessa. In 3 decenni, e dunque è stato l'inizio dell'inchiesta. Come mai questi tre signori hanno deciso di, ripeto, esporre il fatto di avere avuto delle mogli che avevano commesso l'adulterio, almeno per 2. Perché per una nemmeno è certo. Non è accertato. Allora, è chiaro che alla fine del Medioevo le relazioni tra moglie e marito non avevano niente da vedere a quello che sono diventate, ma solo da un secolo. E per gli uomini, cioè i mariti in particolare, c'era un distacco totale tra la vita coniugale e la vita sessuale, che si svolgeva ovviamente fuori matrimonio, ma ripeto, questo è rimasto fino all'Ottocento. Le nostre tre donne invece danno l'impressione di aver avuto, danno l'impressione perché le testimonianze esplicite sono rare, ma danno l'impressione di aver rivendicato anche sul piano sessuale una certa autonomia, perlomeno una certa libertà di scelta. Quindi entriamo con questa rivendicazione, tra virgolette, di libertà sessuale all'interno della discussione sulle cause dell'arresto di morte decretato dei mariti. Quello che fa problema, ancora una volta, come l'ha detto Elisabeth, è il fatto che siamo di fronte a una serie. Ogni caso individuale si può spiegare facilmente. Il fatto che siamo in presenza di una serie che riguarda tre donne che appartengono alla sfera più alta della società e della politica, è questo che fa problema. Una narrazione, allora, come ha detto giustamente Ilaria Taddei, è stata veramente un'inchiesta, nel senso che al punto di partenza c'era questa domanda: ma come mai
questi tre signori, questi tre mariti fanno decapitare le loro mogli in 3 decenni, c'è qualcosa di strano. E dunque siamo partiti insomma alla ricerca di tracce, di indizi e lì è veramente come un lavoro di investigatore, cioè mettere insieme piccoli fatti, piccole tracce per trovare, speriamo, La risposta che vi una siete risposta. la risposta che vi siete dati, sulla quale alla fine avete concordato? È dunque un atto di potere che insomma è il modo per loro di riassumere, di ribadire. Avevano bisogno di una dimostrazione forte. Sì, Cioè, no, come- è molto forte È la violenza sempre una che- violenza la- sacrale, diciamo, che ridà legittimazione al loro potere. Sì, attenzione, una violenza politica è controllata. Certo, i processi sono una mascherata, però, ancora una volta, non è una violenza come quella contro Francesca e Paolo, per esempio. È una violenza che risponde a una procedura ben precisa, a delle regole molto Però è una violenza fisica, puntuali. per riaffermare il Certo, potere, violenza fisica. D'accordo, ma esercitato da un personaggio che detiene il potere e che non si lascia andare all'ira o alla volontà di vendetta. Non è una vendetta per Però niente, perché aveva il potere poteva è una farlo? dimostrazione di forza.